Ben prima di iniziare questa mia avventura su YouTube, ho fatto una scommessa con un mio cliente. L'oggetto della scommessa era una cena a base di pesce e avevamo scommesso che non avrebbe mai più perso, o almeno così io gli assicuravo, neanche un file sul sistema del suo studio. Ebbene, questa mattina ho ricevuto una telefonata da quel cliente che voleva da me una cena a base di pesce perché aveva appena perso un file. Gli ho chiesto qualche ulteriore dettaglio e mi ha spiegato che si trattava di un file da cui naturalmente dipendeva il suo futuro economico e la sua esistenza, che era sul suo desktop e che era stato cancellato. Inoltre aveva anche svuotato il cestino. Onestamente non mi sono scomposto più di tanto, ma gli ho chiesto quanto tempo prima fosse stato creato questo file. Mi ha rassicurato molto il fatto di sapere che il file era stato creato 2 ore prima. In tutta onestà non sono neanche andato da lui, ma mi sono semplicemente collegato da remoto e nel giro di neanche 5 minuti il cliente aveva di nuovo il file sul suo desktop. Mi ha chiesto come questo fosse possibile, visto che il backup principale del suo studio veniva effettuato alla sera, cioè alla fine del lavoro. Un prestigiatore non svela mai i suoi trucchi e non gli ho risposto, ma spero che stia guardando questo video, così potrà scoprire come ho fatto. Vuoi saperlo anche tu? Ti senti pronto? Iniziamo. Se tieni davvero ai tuoi dati, allora devi assolutamente seguire la regola del 3-2-1. In cosa consiste questa regola? La regola dice che devi avere almeno 3 copie differenti dei tuoi dati, che devi utilizzare almeno 2 tecnologie diverse e che almeno una di queste copie deve trovarsi in un luogo fisicamente distante. Nel caso del mio cliente significa che ho implementato 3 backup distinti e separati contemporanei, che uso 2 tecnologie diverse per effettuarli. Uso un NAS, che è una specie di hard disk condiviso in rete, ed un cloud. E poi che una di queste copie si trova in un luogo fisicamente separato, molto distante, e più distante è e meglio è, e nel suo caso si trovava proprio a casa sua. Se applicherai correttamente la tecnica del 3-2-1, le tue possibilità di perdere anche un solo file si ridurranno statisticamente a meno di 1 su 1 milione. Ma che cosa significa utilizzare diverse tecnologie? Ti ho fatto l'esempio dell'utilizzo di diverse tecnologie hardware e quindi di utilizzare magari un NAS ed un cloud. Ma utilizzare diverse tecnologie significa anche utilizzare diversi software per effettuare il backup. Se ben ricordi, tempo fa ti avevo presentato Cobian Reflector, un software molto semplice e molto valido per effettuare i backup. Ebbene, oggi invece voglio presentarti il software responsabile di aver salvato la vita al mio cliente, che oltre a fare in maniera altrettanto semplice tutto quello che Cobian Reflector fa, aggiunge anche qualche interessante funzionalità in più. Andiamo a vederlo insieme. Per procurarci il software che ci servirà, come prima cosa, come al solito, andiamo ad aprire il nostro browser preferito. Una volta entrati nel motore di ricerca, andiamo a cercare Gentiluomo Digitale. Effettuiamo la nostra ricerca e il primo risultato sarà quello che ci interesserà, quello che si riferisce al dominio www.gentiluomodigitale.it. Andiamo ad aprirlo e nella pagina principale troveremo in alto una sezione Downloads. Facciamoci clic su e nella pagina che si aprirà scendiamo un po' più in basso fino ad individuare Uranium Backup. Facciamo clic sul pulsante File Download e in breve tempo il file verrà scaricato sulla nostra macchina. A questo punto facciamo un doppio clic per aprirlo, chiudiamo la finestra del browser e andiamo a fare nuovamente doppio clic sull'unico file eseguibile presente nella cartella compressa. Accettiamo che vengano apportate modifiche al sistema cliccando sul pulsante Sì e non appena si apre la prima schermata di installazione potremo chiudere la cartella compressa. Andremo a scegliere la lingua che vogliamo utilizzare per mezzo del menu a discesa. Naturalmente io lascio la lingua italiana e clicchiamo sul pulsante OK.
A questo punto andiamo ad accettare i termini del contratto di licenza e clicchiamo sul pulsante Avanti. Lasciamo il percorso di installazione esattamente come si trova e clicchiamo sul pulsante Avanti. Lasciamo ancora una volta il nome del programma esattamente com'è e clicchiamo su Avanti e andiamo ad aggiungere un segno di spunta, se lo riteniamo, per aggiungere un'icona sul desktop. Non ti consiglio invece di togliere il segno di spunta alla voce che controlla automaticamente la disponibilità di aggiornamenti di Uranium Backup sul server del programma. Clicchiamo su Avanti e quindi finalmente sul pulsante Installa. In pochissimo tempo Uranium Backup verrà installato sul nostro computer. Lasciamo selezionata la casella che lo avvia automaticamente e clicchiamo sul pulsante Fine. Ed eccoci nella finestra principale di Uranium Backup. La prima cosa che possiamo notare è che esiste una versione completa e che è possibile effettuare una attivazione per mezzo di un codice. Ti preannuncio che nulla del genere sarà necessario perché tutte quante le funzionalità più importanti sono già disponibili su Uranium Backup nella versione freeware, quindi non sarà necessario, a meno di casi particolari, attivare nessuna licenza. Come vedi, a questo punto Uranium Backup ci propone di creare un nuovo backup. Quello che ci sta chiedendo in buona sostanza è di dirgli cosa vogliamo salvare, dove vogliamo salvarlo ed ogni quanto. E a questo punto vorrei darti un piccolo spoiler. Al mio cliente avevo impostato Uranium Backup in maniera tale che ogni 30 minuti salvasse tutto il contenuto della cartella utente del suo computer di lavoro sul suo NAS di casa, da cui poi ho recuperato i file. Per creare un nuovo backup possiamo cliccare su uno qualunque di questi due piccoli link presenti. Scegliamone uno, facciamo clic e ci verrà chiesto di dare un nome al nostro backup. Andiamo a chiamarlo backup. Potremo poi facoltativamente inserire anche una descrizione. Io scrivo solo descrizione. Clicchiamo sul pulsante Applica e andiamo a selezionare la seconda voce, quella che dice clicca qui per aggiungere file e cartelle di cui eseguire il backup. Facciamo clic e ci troviamo di fronte alla struttura del nostro computer. Una piccola precisazione, come vedi qui sul desktop io ho creato una nuova cartella che contiene una cartella compressa e un documento di testo. Lo stesso ho fatto in altre cartelle come la cartella documenti, la cartella immagini e così via. Questo al fine di poter verificare se il backup viene effettivamente effettuato con successo. Andiamo quindi a selezionare tutte le cartelle che vorremmo salvare. Io salverò desktop, salverò documenti, immagini, musica, video e tutto il loro contenuto. A questo punto clicchiamo sul pulsante OK in basso ed andiamo a selezionare la destinazione per il nostro backup. Lo possiamo fare nella parte sottostante di questa finestra e precisamente dalla dicitura clicca qui per aggiungere nuove destinazioni per questo backup. Prima di farlo, un'ulteriore precisazione. Come vedi, su questo computer ho predisposto un secondo hard disk completamente vuoto al momento, il disco F, che sarà destinato a ricevere il backup. Clicchiamo quindi su questo link e andiamo ad indicare in questo PC il disco F come la nostra destinazione. Facciamo quindi clic su OK. Bene, abbiamo detto che cosa vogliamo salvare, abbiamo detto dove vogliamo salvarlo e adesso dobbiamo dirgli ogni quanto vorremmo salvarlo. La sezione schedulazione è in realtà estremamente semplice ed intuitiva. Potremmo dire che vogliamo disattivare la pianificazione del salvataggio e in questo caso dovremo fare clic sul pulsante avvia per effettuarlo. Alternativamente potremo indicare che vogliamo che il salvataggio venga effettuato automaticamente, per esempio nei giorni feriali della settimana, dal lunedì fino al venerdì, e stabilire l'orario in cui il salvataggio dovrà iniziare, per esempio quando terminiamo di lavorare alle 20.
O ancora potremo scegliere dei giorni fissi del mese in cui vogliamo che venga effettuato il nostro salvataggio, ad esempio il giorno 1 ed il giorno 15 del mese. Anche in questo caso potremo stabilire nella riga sottostante un orario per l'inizio del nostro backup. Oppure, come nel caso del mio cliente, possiamo andare a specificare un intervallo specifico. Nel suo caso era un intervallo di 30 minuti. In questo modo ogni 30 minuti verrà effettuato il salvataggio di tutti quanti i file che abbiamo indicato. Potremo cliccare sul pulsante Applica a questo punto e verremo avvisati che la schedulazione ogni 30 minuti è stata applicata e impostata con successo. Un'altra sezione davvero molto importante è quella relativa alle opzioni. Andiamo a selezionarla e portiamoci sulla sezione Opzioni generali. Quello che ti consiglio di fare qui è andare a selezionare o cartella radice con il nome del mese per abbreviare semplicemente la lunghezza delle cartelle, a meno che tu non abbia necessità di utilizzare il codice MD5 di hashing, cioè un codice particolare che ti consente di verificare che i file non siano corrotti e siano assolutamente fedeli alla versione originale. Alternativamente, dicevo, potrai utilizzare una di queste due voci, cioè cartella radice con il numero del giorno e del mese, oppure cartella radice con il formato data e ora. Sarà quindi opportuno accertarci anche che sia eseguito il backup dei file nascosti e di sistema e che vengano segnalati eventuali errori di copia per file bloccati nel nostro log. E questo ci riporta direttamente alla voce successiva, ma ricordiamoci sempre di applicare le impostazioni prima di cambiare qualsiasi parametro. Andiamo in Mail Report, che ci consente un qualcosa di molto interessante che ad esempio Cobian Reflector non ci consentiva. Questa è una funzionalità che trovo estremamente utile soprattutto per i backup dei server, ad esempio. Che cosa fa questa funzione? Mi invia via mail un report che mi avvisa che il backup è andato bene se scelgo l'invio con la voce sempre, oppure, come di solito lo imposto io, che mi avvisa se ci sono stati degli errori durante la realizzazione del backup. Naturalmente sarà indispensabile riempire tutti questi parametri che sostanzialmente sono i normali parametri di un'email, quindi il mittente in questo caso, quindi da chi vorremmo che provenga la mail, il destinatario, cioè il nostro indirizzo di posta elettronica, eventuali altri destinatari in copia carbone o in copia carbone nascosta, l'oggetto e alla fine i dati relativi al nostro server SMTP, quello che utilizziamo abitualmente per spedire la posta. Potremmo anche cliccare su applica, ma non ho cambiato niente in questo caso, e invece vado a cliccare sul pulsante avvia per avviare manualmente questo backup senza bisogno di aspettare 30 minuti. Questa voce avvia sarà importantissima anche se tu non avrai selezionato una pianificazione, perché in questo caso ogni volta che vorrai effettuare il backup dovrai farlo appunto manualmente premendo su questo pulsante. Facciamo clic su avvia, ci viene chiesto se vogliamo effettuare il nostro backup e naturalmente rispondiamo di sì e vediamo che in pochi secondi il backup è stato completato. Naturalmente il tempo che un backup impiega ad essere completato dipende dal numero dei file e dalla velocità dei supporti su cui viene effettuato. Quindi di conseguenza aspettati anche delle tempistiche differenti sul tuo computer. Ma adesso andiamo in basso a verificare che effettivamente in Esplora File il nostro backup sia andato a finire sul disco F che, ti ricordo, era precedentemente vuoto. E vediamo che c'è una cartella che si chiama Uranium Backup con il nome di questo mese, cioè settembre, e che all'interno di questa cartella ci sono le varie cartelle che ho scelto di copiare. Quindi ad esempio la cartella desktop che contiene la nostra nuova cartella, e andando a fare un confronto tra le due
ci accorgeremo che il contenuto è il medesimo. Lo stesso dicasi per quanto riguarda la voce documenti, che è uguale anche sul nostro computer, e così via. Insomma, il backup è stato effettuato con successo. Non vorrei passare per iettatore dopo quello che sto per dirti, ma devo avvertirvi che noi informatici abbiamo una cosiddetta legge del backup. E la legge del backup dice che non devi mai chiederti se perderai i tuoi dati. Perché la domanda giusta è quando li perderai? Ma c'è anche un corollario a questa legge. Il corollario dice che se farai 3 backup e li terrai in 3 luoghi separati, nel primo ci sarà un incendio, nel secondo arriveranno i ladri e il terzo sarà inevitabilmente rotto. Scherzi a parte, ti consiglio di seguire la regola del 3-2-1 se vuoi tenere al sicuro i tuoi dati. E parlando di cose più allegre, voglio ringraziare di cuore il mitico Sopwith, che mi ricorda sempre il Sopwith Camel di Snoopy, per essersi abbonato al canale, e allo stesso modo Vitantonio Tarantini, che anche lui si è abbonato. Vi ringrazio di cuore, ragazzi, per il vostro supporto. E i ringraziamenti non sono finiti, perché ci tengo a ringraziare anche Gianmario Boscolo e Moreno Roiati per i loro super grazie, che come sempre sono arrivati graditissimi. Inoltre volevo ricordarti di visitare quanto più spesso possibile la sezione community del canale Gentiluomo Digitale, perché quotidianamente cerco di mettere dei contenuti interessanti. E ancora ti ricordo che ho aperto un canale TikTok su cui magari potrai trovare anche qualche short un po' diverso rispetto a quelli che presento qui su YouTube, e anche un profilo Instagram che è una cosa un po' più personale, ma se vorrai diventare mio amico su Instagram mi farà altrettanto piacere. E infine un ultimo importantissimo ringraziamento va a te, sì, proprio a te, che mi hai tenuto compagnia guardando questo video e lo hai fatto fino a questo punto. E detto questo, non mi resta che, come sempre, salutarti e darti appuntamento alla prossima!